M'hanno portato a porto Guarda anche la porta Eccoci qua Adentriamo Vediamo dove ci fa entrare La prende larga allora Passa di qua Ce la fa Sì ma è già occupato dall'altra parte Fai vedere questa cianatura Fai vedere questa cianatura Vieni qua Eccoci qua in questo paesaggio Meraviglioso, splendido Vincini a Legon Bay Dico bene? Sì Comino L'isola di Comino Fai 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 Fai